Salve, anche io partecipo al concerto del 1º maggio con l'associazione Guitti Senza Carrozzone, concerto teatrale ovviamente. Quello che state per vedere è un breve video di uno spettacolo che si intitolava tanti anni fa Animalie, tratto da testi di Borges e di Stefano Benni, Animali Fantastici e Stranalandia. E questo pezzo è il pezzo del cantango, quindi guardate e chissà, magari vi divertite un po'. Buona visione. Uno degli spettacoli più straordinari di Stranalandia è vedere danzare il cantango, il cane ballerino di tango. Agile e fascinoso, baffi neri rilucenti di brillantina, il cantango fa sospirare tutte le animalesse dell'isola. Al ritmo di un vecchio giradischi trovato sul relitto di una nave, è capace di danzare il tango intere notti con il partner di turno. Il cantango è molto romantico e si innamora almeno 6 volte per notte, ma ahimè, all'apparire dell'alba egli sparisce, lasciando la ballerina sola come un'oca. Se la ballerina è un'oca non c'è problema, ma se è l'elefantessa, la notte dopo il cantango si becca una bella proboscidata. Per questo il cantango ha gli occhi un po' blu e un po' pesti. Non, come dice lui, per una naturale espressione languida, ma per le botte delle elefantesse gelose. Il professor Lupus conobbe il famoso cantango di Stranalandia. Manolete Guillermo Fico de Codalesta lo squattro sossobucos in arte detto Manolo. Da lui apprese i passi fondamentali del cantangar, e cioè il caratteristico tango di Stranalandia. Ed ecco i passi. Il Codalete. I due ballerini procedono a testa alta tenendo le code intrecciate tra di loro. La pulsa, i due si grattano freneticamente l'un l'altro con la zampa come a giustiziare una pulce. La tartufera, il ballerino prende la ballerina e la tiene a testa in giù come dovesse trovare un tartufo. E il pipiron, i ballerini avanzano ritmicamente alzando la zampa come dovessero fare la pipì contro un albero. E il bassoccio, i ballerini strisciano per terra imitando due cani bassotti. Arriva il postino, i due ballerini guancia a guancia ringhiano come se vedessero arrivare un postino in bicicletta. E il fregabistecca, in piedi, zampa a zampa, come a salire su un tavolo a rubare un'immaginaria bistecca. E il doble bau. Il ballerino lancia in aria la ballerina e dice bau. La ballerina lancia in aria il ballerino e dice bau. Così per 16 volte. Se la ballerina è l'elefantessa, bastano 6 volte. Adesso, signori, a voi il tango del cantango.